Buon pareggio esterno ottenuto dall'FC Matera nella gara contro i Campani del Bacoli, 2-2 il finale con i materani che reagiscono in maniera egregia dopo il doppio svantaggio, vanno anche vicini alla terza rete e portano alla fine a casa un punto d'oro conquistato su un campo difficile. Biancazzurri che reggono bene anche al forcing finale dei padroni di casa e possono ritenersi soddisfatti del gioco espresso, fatta eccezione per i 2 gol presi, l'uno da palla inattiva, l'altro con un debole pallonetto. Mister Danza per la gara contro il Bacoli di Carannante si affida ad un 4-4-2 con Gatti tra i pali, in difesa centrali D'Arienzo e Leonardo, a destra Armento, a sinistra Giglio, linea mediana con Acampora e Conte nel mezzo, corsia di destra per Ancora, dal lato opposto Naglieri, in avanti Albano sostenuto da Chisena. Parte il match e subito i campani sbloccano la situazione. Terzo minuto di gioco, calcio di punizione dalla destra, Esposito manda la sfera in area e trova la leggera deviazione di testa nell'angolino di Dinolfo ed è 1-0. Gara subito in salita per i materani che rischiano all'8° sulla conclusione dal limite di Coquen, con la palla che si perde di poco al lato. Prova la reazione l'11 di Danza dopo 30 secondi, lancio lungo di Armento, Chisena di testa spizzica per Albano che restituisce la sfera. Calcia di prima intenzione il fantasista biancazzurro, palla centrale e portiere che blocca. Al 23°, cross da sinistra di Poziello, Coquen da vicino anticipa di testa Giglio, ma non inquadra lo specchio. Scocca il 26° ed arriva il raddoppio dei locali. Lepre crossa dal lato corto dell'area di rigore, Giliberti salta e con un pallonetto che sembrerebbe innocuo beffa Gatti, leggermente fuori dai pali. Si passa al 30°, ingresso in area campana di Chisena atterrato da Esposito e netto il rigore che calcia Albano. Palla a destra, portiere a sinistra per il 2-1 e gara riaperta. Il Matera insiste ed al 42° trova il pareggio. Chisena si invola sulla sinistra, salta l'avversario, entra in area e serve ancora al centro. Raso terra perfetto dove il portiere non può arrivare ed è 2-2. Tutto da rifare per il Bacoli, che al 46° ci prova nuovamente di testa, ma Pastore dall'altezza dell'area piccola manda alto. Si passa al secondo tempo, al 10° minuto Acampora innesca Albano che, giunto dalle parti dell'estremo difensore campano, viene agganciato da Vorzillo, ma per l'arbitro il rigore non c'è. Al 21° occasionissima sprecata dai biancazzurri, il portiere di casa rilancia con i piedi. Al centrocampo svetta Leonardo che mette in movimento Albano, ingresso in area, ad attenderlo c'è solo il portiere, ma il cannoniere materano spedisce la palla incredibilmente al lato. Alla mezz'ora nuovo colpo di testa dei campani, questa volta con Criscuolo, palla alta. Al 32° situazione dubbia in area materana con Naglieri che sembra toccare Coquen ormai a tu per tu con Gatti, ma l'arbitro sorvola. Poi al 35° nuova palla gol per gli uomini di Danza. Ottima giocata di Ancora sulla destra, sfera ad Albano all'altezza dell'area piccola, girata e conclusione a botta sicura, palo esterno e fuori. Negli ultimi 10 minuti di gioco il Matera deve provare a respingere le incursioni dei locali e lo fa al meglio. Si rischia soltanto al terzo dei 5 minuti di recupero concessi dall'arbitro, con Coquen che salta un paio di avversari e giunto davanti a Gatti manda sull'esterno della rete. Poco dopo arriva il triplice fischio che decreta il 2-2 finale.